Questo è Wenderland! Lasciatemi gridare! Aaaaaah! Sparca il microfono! No! Torna Wenderland! L'appuntamento con gli scherzi telefonici campionati, attenzione ragazzi perché oggi ho campionato proprio lui Adriano Pappalardo ho preso una parte della sua canzone nel punto in cui non ci sono basi sotto, quindi l'audio è pulito e ho chiamato secondo voi chi? bestemmia man power dynamite sempre in stereo e anche scanfor in the wild together sound explosion in their cure di Mazzoli pronta il suo dissenio tutta la parte pronto? E lasciami gridare! E lasciami sbraffare! Lasciami sagare! Io senza socca non so stare io non posso sniffare sei trovato in disparte c'ero due porconi di me no! vai Wender massacrano io senza amore non so stare e allora e allora mettiti il goldone con i cani lasciami sfogare! Lasciami sfogare! facciamo due righe per sniffare facciamo due righe di coca con i cani e con i baia le metto sul cazzo i cani e le metto sulle tette e lavo i caffè e non mi mollare dai che f***iamo! Oh! Oh! Coglione boivoglia! E lasciami gridare! Figa del tonore! Lasciami sfogare! Che la p***na ha detto amare! Aaaaaaah! Alla grido di quando è sto amare lo c'ha per il c***o un alcolismo da quattro nec***o boia! Aaaaaah! Sì sì lo senti lo senti lo senti tutto dentro porco Aaaaaah! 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 Dai andò avanti ancora un po' c***o sardo dai! Io senza amore non so stare e allora vai impiccate col gas qui è un coglione Aaaaaah! Vabbè vai a metter una succa Aaaaaah! I'opera! Dai merda che adesso andano a commerciare merce di acqua e merciammo sempre nei brutti momenti o che son dio smifaro o che son dio cocainarme o son dio smargo qualche una son dio giornale sempre di romper nei coglioni dai coglione non ne vado ancora tanto Aaaaaah! Aaaaaah! Dai è uguale devono un bel tocchettino Aaaaaah! Lasciami sfagare! E tomare che puttana di tappa in c***o mattina sera E lasciami gridare! E con due dita in c***o tomare assigasi come una perea la tua cosa che ne è questo nel porco topare che c'è poi un c***o coglione aaaaaah! attento progetto hai mi hai rotto il c***o adesso passo e chiudo poi lo cro perché devo fare altro c***o è preso bene oggi questo è andato se anche tu conosci qualche vecchio pazzo non esitare invia subito il numero di telefono a wender at centocinque punto è andato completamente sabio velo